Terza partecipazione a Sanremo e seconda volta consecutiva resta in gara tra i big del Festival dei Fiori per Nali, al secolo Annalisa Scarrore o semplicemente Annalisa. Dopo la canzone Scintille di Sanremo 2013 e Una finestra tra le stelle del 2015 con cui ha ottenuto un buon quarto posto, Annalisa quest'anno canta un brano intitolato Il diluvio universale, mentre la cover che presenta è America di Gianna Nannini. Scritta insieme a Diego Calvetti, la canzone con cui la bella Annalisa Gareccia al Festival di Sanremo ha come tema l'amore e la cantante l'ha definita una canzone matura e importante. Un suo prossimo album è in uscita in primavera e ricordiamo che Nali vanta anche attività nel cinema, come nel film Babbo Natale non viene da nord, e in tv come conduttrice, ad esempio, della trasmissione tutta colpa di Einstein, quelli del CERN. Per la vittoria al Festival di Sanremo 2016, gli scommettitori della SNAI la quotano otto volte la posta, in sesta posizione assoluta.